Combattere gli scheletri E io abbatterò un troll invece Ragazzi Spero di non fare una figura di merda E se riesco a fare un parry Ok no Mi so che la battaglia abbia inizio Quella mia buona fortuna Sto per affrontare Sto per affrontare un troll su questa torre Tanto gli stassi il torre non me ne frego un cazzo Ma perchè stai Così lontano Dove sei? Come ci sei arrivato così lontano? Io sto qua da vicinissimo No parlavo del troll, non di te Come ci sei arrivato così lontano? Questa è una bellissima domanda Allora tutto ebbe inizio quando iniziato a cercare il trame Eh scusami lo stagno Eh sono finito qui Fine della storia Ragazzi E così la battaglia ebbe inizio Parapà Popopo Ok Sato tutti Facile facile Oh povero troll Non può attraversare il fiume a quanto pare Sto arrivando in soccorso Vieni dalla Dalla mia costa perchè da quel lato ci sta proprio il troll dall'altro lato Ok Ehi troll Ciao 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 Ha tirato una roccia Si non ha l'arma forse Questo è un troll cecchino Scappa miso Run Vieni verso la mia torre Oh cazzo Ti sta seguendo Cecchino da qui sopra Ah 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 Non puoi fare niente Tu pezzo di s*** Fido la stamina Si si Cazzo Mi ricorda proprio Attack on Titan Where are you going you idiot Cazzo 218 Mi sa lo dobbiamo Lo dobbiamo ammazzare subito Perchè mi sa che non ci arriviamo a domani mattina Allora vediamo i danni che ha combinato alla sua Cazzarola Stai trasportando troppo peso Perchè? Ah perchè ho 27 Il suo danno l'ha fatto Ha demolito Ha demolito sta torre Il mio trofeo Stiamo molto vicini Grazie a tutti Grazie a tutti